Se avete pietà, vi prego, astenetevi ancora un po' dalla felicità e seguitate a respirare dolorosamente in questo mondo crudele. Non fosse altro che per raccontare la mia storia. Se questa troppo solida carne potesse sciogliersi rugiada. Oddio, oddio! Com'è tediose, insipide, inutili appaiono le piatte convenzioni di questo mondo. Che schifo. Che schifo! Questo è un orto coperto di gramigna, erbe rozze selvatiche. E nient'altro. A tanto dunque si doveva giungere. È morto da appena 2 mesi. Ma no, che dico, nemmeno da tanto. Un re così gentile. E di lei a tal punto innamorato da non permettere nemmeno ai venti di sfiorarle con troppa forza il viso. Appena un mese. No, non voglio pensarci. Fragilità, il tuo nome è femmina. Un mese appena. Non ancora consunte le scarpe con le quali, tutta in lacrime, aveva seguito il feretro del mio povero padre. Lei? Sì, lei! Oddio onnipotente, anche una bestia priva di senno avrebbe fatto un più lungo compianto. Ed ora si è maritata con mio zio, il fratello di mio padre. E a lui simile non più di quanto io lo sia ad Ercole. Un mese appena, un mese. Prima che il sale delle false lacrime abbia cessato d'arrossarle gli occhi ancora gonfi, si è rimaritata. Economia. Economia. Le pietanze arrostite per il banchetto funebre, appena si furono raffreddate, vennero imbandite sul tavolo nuziale. Lascivia! Scivolare con tanta leggerezza tra incestuose lenzuola non è bene, né può venire bene. Ma adesso spezzati, cuore mio, perché io debbo frenare la lingua. Quando la stella occidente del polo aveva ormai compiuto il suo percorso in quella parte del cielo ove brilla e la campana batteva il primo tocco, mi apparve innanzi lo spettro del re defunto. Come è noto, il defunto nostro re, la cui figura c'è testè comparsa, fu dal re di Norvegia forte braccio punto costui da smisurato orgoglio, sfidato a battersi spada con spada. Ed in quella tenzone il nostro Amleto, il valoroso, come era chiamato tal fama essendosi egli conquistata in ogni parte del nostro pianeta, sopraffece ed uccise il forte braccio. Questi, in forza d'un precedente patto, ratificato a lettera di legge e degli usi della cavalleria, s'era impegnato a cedere, se vinto, tutte le terre sotto il suo dominio. Contestualmente a ciò, il nostro re stabiliva che in caso di vittoria la sua parte passasse al figlio Amleto. Se non che adesso, forte braccio il giovane, testa calda per quanto temeraria, va soldando quella per la Norvegia, branchi di disperati fuori legge, gente pronta per un boccon di pane a macchiarsi di ogni nefandezza. Da qualcosa come chiaro e palese ai sudditi di queste terre è un tentativo di quel giovine principe di venire in possesso con la forza dei domini perduti da suo padre. Ecco qual è per me la causa di tutti questi apprestamenti bellici, dei rafforzati servizi di guardia e del fermento che si nota in giro. Tutto questo forse può spiegarci il perché quella strana apparizione trascorre armata nello stesso sembiante di quel re che è stato ed è la causa principale di questa guerra che ci si prepara. Lo spirito di mio padre, in armi, non è un buon segno. Ho il sospetto di qualche brutto gioco. È il crepuscolo? Ma come vorrei che fosse già notte. Fino ad allora sta cheta, anima mia. Le turpe azioni verranno. Un bruscolo nell'occhio della mente, molesto. Al tempo dell'antica Roma,
nell'era sua più illustre e più gloriosa, non molto tempo prima che cadesse ucciso l'onnipotente Giulio. Si videro le tombe scoperchiate e i loro morti trascorrer per le strade urlando, avvolti nei loro sudari, e sangue nelle stille di rugiada, e disastri nel sole. E l'umido astro, sotto il cui influsso sta il regno di Nettuno, ammalarsi per causa d'un'eclisse, come già fosse il giorno del giudizio. Passato, cielo e terra hanno offerto di simili prodigi alle nostre genti, come preavviso di crudeli eventi, come tante avanguardie, annunciatrici di imminenti destini. Silenzio! Eccolo che riappare! Là, guarda! Arrestati, illusione! Se hai suon di voce ed uso di parola, parla! Se c'è da fare buona cosa che possa a te recare alcun conforto, allora parla. Tu, forse, del tuo paese sai il destino. E se esso sia sì fatto che a conoscerlo si possa scongiurarlo, allora parla, te ne prego. O forse da vivo hai nascosto nel seno della terra tesori per rapina o distorsione a te venuti, che per questo si dice che voi spiriti andiate spesso errando in morte. Dillo. Fermati e parla. Fermati! Parlami, illusione. Parlami. Zitto! Guarda là, che se ne torna indietro. Non sembra avere lo stesso aspetto del re che è morto? Vuoi che qualcuno gli parli? Oh! Oh! Angeli, ministri della grazia, difendeteci voi! Spirito buono o diavolo dannato? Tu porti con te aure del cielo, lezzi dell'inferno. Siano buone o male le intenzioni tue, tu vieni in tale dubitosa forma che io ti voglio parlare. Re dei danesi, dammi una risposta, non farmi rimanere nell'ignoranza! Perché le tue ossa consacrate, composte e seppellite nella morte, hanno rotto la cera del sudario? Perché il sepolcro nel quale ti abbiamo visto giacere in santa quiete ha spalancato le sue possenti marmoree mascelle per rigettarti di nuovo fuori? Che significa?
che tu, freddo cadavere, di nuovo tutto in armi, rivisiti i raggi della luna, rendi la notte così sinistra, e noi, come zimbelli di natura, siamo scrollati per il raccapriccio da pensieri che vanno oltre i confini della mente. Perché questo? A qual fine? Parla! Che cosa vuoi che noi facciamo? Parlami, illusione, ti prego, parlami! Guarda, con che amorevole gesto ti invita ad appartarti insieme a lui. Ma non ci andare. Perché? Che cosa c'è da temere? Io della mia vita non faccio maggior conto di uno spillo. E per quanto riguarda la mia anima, che male può farle? Se è come lei, immortale. Mi facendo, io... vado. Se dovesse trascinarti verso i flutti del mare, oppure sull'orribile strapiombo di quel picco sull'acqua, e poi l'aggiunto si tramutasse in un'orribile forma, pronta a detronizzarti la ragione, o sospingerti verso la follia, pensaci. Il mio destino mi grida di andare. Sento in me ogni fibra del mio corpo farsi sempre più dura e più tenace di quella del leone. Vai dunque, vuol che qualcuno gli parli. Parla. Io sono lo spettro di tuo padre, condannato a vagare di notte fino a quando i turpi delitti commessi nei giorni della mia natura mortale siano arsi e infine purificati. Non mi compatire! Ma presta seriamente orecchio a quanto sto per rivelarti. Ascolta, Amleto, ascolta! Se tu hai amato il tuo padre prediletto, ascolta bene quel che sta per rivelarti. Si è detto in giro che mentre dormivo in giardino una serpe mi appunto. E così l'intero orecchio della Danimarca viene sconciamente ingannato. Sappilo dunque, la serpe che punse tuo padre a morte ne cinge ora la corona. E conquistò la sua vergognosa lussuria, la volontà della mia regina, che pure sembrava così pulita. Amleto, vendica. Vendica! Questo turpe incestuoso. Incestuoso! Assassino! Assassino! Addio, Amleto. S'a prossimo al mattino, addio. Ricordati di me. Orribile! Orribile! Se la pietà umana alberga ancora in te, non dovresti sopportarlo. Non far che il letto di Danimarca si riduca a un giaciglio per la lussuria, l'incesto dannato. O voi tutte ragioni del cielo, o terra, e che più deve aggiungere anche l'inferno! Reggi, cuor mio, e voi nervi del mio corpo non invecchiate, ma sostenetevi ben rigido e teso. Ricordarmi di te. Ma certo, povero spirito, cancellerò dalla tavola della memoria tutti i ricordi più sciocchi. Svergognato, oh perniciosissima donna. Sì, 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 per il cielo. Canaglia, canaglia sorridente, dannata canaglia. Ricordarmi di te? L'ho giurato. Oh,
mentre stavo nella mia cameretta, mi si para dinanzi il principe Amleto, con il giusto cuore tutto slacciato e pallido come la sua stessa camicia, con un'espressione di tale pena nello sguardo che pareva fosse stato liberato proprio allora dall'inferno per venirsene a descrivere gli orrori. M'ha afferrata per il polso e m'ha stretta, forte. Poi si è scostato e con l'altra mano, poggiata così, sulla mia fronte, ha cominciato a scrutare il mio viso con tale intensità che pareva volesse dipingerlo. Poi ha emesso un lungo sospiro, così pietoso, che pareva mettesse fine alla vita sua. Dubita pure che gli astri siano di fuoco. Dubita pure che il sole si sposti in giro. Che verità si faccia gioco di noi. Ma non che io per te, amante, ognor sospiro. Diletta Ofelia, che io ti amo più di ogni altra cosa, devi crederlo. Essere o non essere? Essere o non essere? È questo il problema! È forse più nobile soffrire nell'intimo del proprio spirito le pietre e i dardi scagliati dall'oltraggiosa fortuna, o impugnare le armi contro un mare di guai e combattendoli dar loro una fine, morire per dormire, nient'altro! Ma con quel sonno poter calmare i dolorosi battiti del cuore, le mille offese di cui è erede la carne. Ma questa è una conclusione da desiderarsi devotamente. Morire, dormire! E poi sognare, forse? Già, qui sta l'ostacolo. Perché in quel sonno di morte, quali sogni ci possono venire quando ci fossimo liberati da questo nostro fastidioso involucro? Ecco il pensiero che ci arresta, il dubbio che fa così longevo il nostro vivere in tale miseria. Se no, chi sopporterebbe le frustate, i malanni della vita, le angherie dei tiranni, i boriosi discorsi dei superbi, le pene dell'amore disprezzato? Siete onesta? Mio signore? Siete bella. Che cosa intende dire la signoria vostra? Che la potenza della bellezza trasformerà l'onestà in una mezzana, prima ancora che la forza dell'onestà traduca la bellezza a sua immagine e somiglianza. Questo una volta era un paradosso, ma il secolo ha dimostrato che è vero. Vi ho amata. Una volta. In verità, signore, me l'avete fatto credere. Non avreste dovuto crederci, io non vi ho amata! Mi avete ingannata. Vattene in convento. Perché mettere al mondo dei peccatori? Che fine faranno quelli come me costretti a strisciare tra cielo e terra? Ah, siamo canagli, tutti quanti! Ma non devi cedere a nessuno di noi! Vattene in convento! Potenza celeste, fatelo tornare in sé! E tu? Che usi imbellettarti? Dio t'ha dato una faccia e tu ti mascheri! Quando cammini, ballonzoli! Sculetti, bamboleggi a destra e a manca, dai nomignoli più strani alle creature di Dio, fai passare la tua sfrontatezza per ignoranza! Vattene, ne ho abbastanza. Va via, io mi chiamo fuori dal gioco che mi ha fatto uscire di senno! Dichiaro che non ci saranno più matrimoni, tutti quelli che sono sposati, tranne uno, vivranno! E gli altri resteranno come sono! Vattene in convento! No, aspetta. Aspetta. Se ti mariti, voglio darti in dote questo pestilenziale ammonimento. Puoi rimanere casta come ghiaccio, candida pure come fior di neve, ma non potrai mai sfuggire alla calunnia, perciò ti dico vattene in convento, e se proprio hai bisogno di maritarti, prenditi un gozzo, perché quelli dritti sanno fin troppo bene quali mostri sapete fare di loro. Va, chiuditi in convento, e presto!
giunto. Quell'ora della notte in cui si radunano le streghe, s'aprono le bocche dei sepolcri e l'inferno stesso alita un contagio su questo mondo. E tu potresti bere sangue caldo e compiere azioni così crudeli che il giorno tremerebbe a guardarle. Ma zitto! Ecco tua madre. Oh, cuore, non perdere la tua natura umana. La mia natura umana? Non permettere che l'anima di Nerone entri mai in questo tuo petto risoluto. Sì, crudele, ma non snaturato. A parole la trafiggerai come se le piantassi dei pugnali in seno, ma non ne userai alcuno. Siano in queste ipocrite la lingua e l'anima tua. Siano in queste ipocrite la lingua e l'anima mia. Madre. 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 Ebbene, Amleto. Madre, tu hai molto disonorato mio padre. Tu parli in modo dissennato. Hai dimenticato chi sono? No, non ho dimenticato. Tu sei la regina! No. Sei la moglie del fratello di tuo marito. Eppure vorrei che così non fosse. Tu sei mia madre! Smettila! Lasciami andare. No, tu non ti muoverai da qui fino a quando non t'avrò messa di fronte a uno specchio nel quale mostrarti la parte più segreta di te stessa. Mi vuoi forse uccidere? Tasso dal torcerti le mani e sta zitta. Lascia che sia io a torcerti il cuore, perché è questo che voglio fare. Se esso è composto di materia sensibile. E che cosa ho mai fatto perché tu abbia il coraggio di menar la lingua in grida così inumane contro di me? Un'azione sanguinosa, quasi altrettanto malvagia, buona madre, come quella di uccidere un re e sposarne il fratello. Hai commesso una tale azione che sconcia la grazia e il rossore della modestia. Chiama la virtù ipocrita, toglie la rosa dalla bella fronte di un casto amore e pone al suo luogo un'ulcera. Rende i voti del matrimonio bugiardi come i giuramenti di chi gioca a dadi. Non parlar più, non parlar più. Queste parole mi entrano negli orecchi come pugnali. Non parlar più così, diletto Amleto. E vivere, in effetti, sudore d'un letto unto di grasso, crogiolata nella corruzione, sussurrando parole dolci e facendo rumore nel nauseabondo prato, un assassino, un servo, una caricatura di re, una canaglia, un tagliaborsa del governo e dell'impero. Che rubò il prezioso diadema da uno scaffale e se lo mise in tasca! Basta! Basta! Guardate questo ritratto e quest'altro. Sono le immagini di due fratelli. Osservate la grazia che era assisa su questo volto, ricci di Perione, fronte degna di Giove, occhio di Marte, sempre pronto alla sfida e al comando. Atteggiamento di Mercurio Araldo nell'atto in cui si posa sopra un colle che bacia il cielo. Un'armonia di forme nella quale sembrava che ogni dio avesse impresso il proprio suggello per dare al mondo la perfetta immagine di un uomo. Questo era il vostro sposo. Questo era il mio sposo. Attenta adesso a quel che viene dopo. Questo è vostro marito. Questo è mio marito. Una spiga infettata dalla ruggine che ha infettato e corrotto il seme sano di suo fratello. Ma gli occhi li avete? Come avete potuto abbandonare i pascoli di questo monte aprico per grufolare in questo immondezzaio? Avete occhi, dico! Non mi dite per carità che è stato per amore. All'età vostra ogni bollor di sangue s'addolcisce e s'accorda alla ragione. Ma qual ragione potrebbe decidere di passare così, da questo a quello? Discernimento, certo, voi ne avete,
che non avreste volontà. Ma questo senso in voi, paralizzato sicuramente, perché la follia non peccherebbe. Né il discernimento, mai tanto unito al vaneggiare, da non saper considerare in sé un minimo di facoltà di scelta di fronte a un sì chiaro paragone. Qual è stato il demonio che va presa così, a mosca cieca? Qual è stato il demonio che mi ha preso così, a mosca cieca? Occhi che fossero privi del tatto. Occhi che fossero privi del tatto. Tatto che fosse privo della vista. Tatto che fosse privo della vista. Orecchi senza mani e senza occhi. Orecchi senza mani e senza occhi. Odorato dal sole. Senza gli altri. O anche una parte malata d'un solo senso. Non avrebbe agito in un modo così sconsiderato. Oh, vergogna, dov'è il tuo rossore? Dannata ribellione della carne, che dimostri ancora la tua vampa nel cuore di una femmina matura. Allora, per l'ardente giovinezza, si acera la virtù e si liquefaccia con la sua stessa fiamma. Ne si gridi vergogna se un impulsivo ardore ci assalisca, che anche l'acqua si fa fuoco vivo se ha la voglia e mezzana la ragione. Basta. Basta! Tu mi fai volgere gli occhi in fondo all'anima e la vedo si macchie nere e si tenaci che nessun lavacro sarà capace di cancellare. Il mio atto è putrido e fa sentire il suo lezzo fino al cielo e porta il segno dell'originaria prima maledizione. Vorrei tanto pregare, ma non posso. La mia colpa è più forte della mia volontà e la soverchia. Sono come uno che due opere intento, è indeciso da dove cominciare e le abbandona entrambe. E che dunque, seppur questa mano per il mio tradimento fosse tutta ingommata a doppio strato di sangue, non ha pioggia abbastanza, dolce cielo, a rendermela bianca come neve. A che serve la grazia se non ad affrontare faccia a faccia il peccato? E che forza ha la preghiera se non di trattenerci dal cadere e se caduti farci perdonare? Posso dunque levare gli occhi in alto? La mia colpa è passata. No, no, no! Ma quale forza dare alla preghiera nel mio stato? Perdona la mia colpa? Non può giovarmi che posseggo ancora le cose per le quali ho tradito. La mia illusione così soddisfatta. Si può ottenere perdono conservando gli effetti della colpa. Nelle corrotte vie di questo mondo, il colpevole, se dorato, può sfuggire al rigore della legge. E non di rado si è vista la legge farsi comprar dai frutti della colpa. Ma lassù è diverso, non si scappa, la sola azione si mostra com'è. E noi siamo posti faccia a faccia con i nostri peccati, naso a naso, chiamati a renderne il dovuto conto. Allora che ti resta? Il pentimento? Che non può il pentimento? Ma che può per uno che non sa come pentirsi? Oh, sciagurata condizione! Oh, cuore nero come la morte! Oh, tu, avviluppata anima mia, che più lotti e t'affanni per liberarti e più rimani intricata! Angeli del cielo, aiuto! Accorrete con impeto
su me! Proterve mie ginocchia! Piegatevi! E tu, cuore, la tua fine d'acciaio, come l'infante rendi molle! Ofelia, dolce fanciulla, anche tu hai volto gli occhi in fondo all'anima. Avresti dovuto tenerti sempre nelle retroguardie delle passioni, fuori dalla portata dei pericoli del desiderio, dell'illusione. Fa già abbastanza dono di se stessa la vergine più schiva che alla luna discopre le sue vereconde grazie. Mai la virtù è sfuggita alla calunnia. A primavera il verme rode fiori e vanti che si schiudono dai bocci. Così, come la prima giovinezza, come la rorida rugiada all'alba, è sempre contagiata dai fluvi. Dunque, non sei stata attenta. La miglior difesa è nel temere. La gioventù è ribelle già a se stessa, anche senza bisogno di alleati. Come farò, fra tanti, a distinguere il mio innamorato? Tenetevi ancora un po' dalla felicità e seguitate a respirare dolorosamente in questo mondo crudele. Non fosse altro che per raccontare la mia storia. Se questa troppo, troppo solida carne potesse sciogliersi rugiada, oddio, Dio! Come odiosi, insipidi, inutili. Questo è un orto coperto di gramigne, erbe rozze selvatiche. E nient'altro. A tanto dunque si doveva giungere. È morto da appena 2 mesi. Ma no, che dico, nemmeno da tanto. Un re così gentile. E di lei a tal punto innamorato da non permettere nemmeno ai venti di sfiorarle con troppa forza il viso. Appena un mese. No, non voglio pensare. Un sasso ai piedi e il capo
poggiato sopra una zolla di terra infiorita. Bianco come la neve e il suo lenzuolo, di fior tutto ammantato. Di lacrime d'amor non innaffiato. The cup of teardrop tea and a little case of paper. Cup of teardrop tea and a little case of paper. Sarà domani San Valentino. Ci leveremo di buon mattino. Alla finestra tua busserò, la Valentina tua io diventerò. Allora egli si alzò dalla sua roba, tutto si vestì, la porta della camera aprì ed ella non più vergine ne uscì. Looking on my head forever, I'll grow up to be queen. Knock on my head forever, I'll grow up to be queen. Per Gesù, per la santa carità, ahimè, quanta vergogna ne verrà. I giovani la fanno incoranti del danno e del biasimo che gliene verrà. Dice lei, promettesti di sposarmi prima di rovesciarmi. Dice lui, avrei fatto quel che ho detto se non fossi venuta nel mio letto. The cup of teardrop tea and a little case of paper. Looking on my head forever, I'll grow up to be queen. The cup of teardrop tea and a little case of paper. Looking on my head forever, I'll grow up to be queen. The cup of teardrop tea and a little case of paper. Looking on my head forever, I'll grow up to be queen. The cup of teardrop tea and a little case of paper. Looking on my head forever, I'll grow up. Questo è il veleno della cerva angoscia e sgorga dalla morte di suo padre. Amleto pazzo, furioso, come mare e vento quando lottano fra loro a chi è più forte. In uno dei suoi scatti incontrollati, nell'udire qualcosa dietro l'arazzo, sfoderò la spada gridando «Un sorcio, un sorcio!» e nel suo cieco turbamento ha ucciso, senza vederlo, quel povero vecchio. Le sciagure non vengono mai sole, simili ad avanguardie solitarie, ma ad intere legioni. Prima l'abbandono di Amleto, poi l'uccisione del padre, il popolo in subbuglio, frastornato da malsani pensieri e dalle voci che corrono sulla sua morte, e i reggenti si scervellati da andarlo a sotterrare di nascosto. La povera Ofelia, divisa fra se stessa e il suo bel senno, senza il quale noi siamo vere immagini d'umana specie, o bestie addirittura. Ultima, ma più gravida d'angoscia d'ogni altra, suo fratello Laerte, che ritorna dalla Francia in segreto e che si pasce della sua incertezza, mentre intorno a lui ronzano mosconi a infettargli l'orecchio, con pestifere velenose storie sulla morte del padre. Tutta gente il cui cieco bisogno di ronzare finirà per toccare fatalmente da orecchio a orecchio le regali persone. Tutto questo infligge tante ferite come una mitraglia, ciascuna sufficiente a dare morte. Dunque non torna più? No. No. Morto è il mio diletto. Riposa nel suo letto e
più non tornerà. Cup of tea, drop tea, and a little case of paper. Don't blow my head forever, I'll grow up to be queen. Una sciagura ne incalza le calcagna un'altra. Tanto presto si succedono. Ofelia, sei annegata. Febbre, inaridiscimi il cervello, lacrime mie sette volte salate, bruciate dai miei occhi tutto il senso, tutto il potere, ma questa pazzia, per Dio. Ofelia, la natura invia qualche preziosa parte di sé alla cosa che è oggetto del suo amore. Troppa acqua è su di te, povera Ofelia, perciò mi interdico le lacrime. Ma siamo fatti così, e la natura reclama i suoi diritti, pure se la vergogna vi si opponga. Quando saranno passate queste lacrime, non vi sarà più nulla di femmineo in me. Cristiana sepoltura ad una che ha voluto anticiparsi.
L'ora della salvezza. Sì, ti dico. Il magistrato ha esaminato il caso e ha disposto che sia da concedersi cristiana sepoltura. Com'è possibile? A meno che non si sia negata per difendersi. E infatti, è stato proprio così. Già, deve essere stato così. Perché il punto è questo. Se io nego di mia volontà, questo è un atto. E un atto a tre momenti. Agire, fare, consumare. Lei si è negata di sua volontà. Ma va, ma no, ma no. Permetti? Qui c'è l'acqua. E qui c'è l'uomo. Bene. Se ora l'uomo va nell'acqua e volente o nolente ci si annega, è stato lui ad andarci. Se invece è l'acqua ad andare dall'uomo e lo annega, non è lui che s'annega. La propria vita non accorcia, chi della propria morte non ha colpa. Così è la legge? Sì, così. Così almeno l'ha interpretata il giudice. Devo dirti come me la sento? Non fosse stata costei una nobildonna, sarebbe stata seppellita fuori da Cristian Cimitero. Ah, l'hai capita? È una grande ingiustizia che a questo mondo le persone bene abbiano più diritto di affogarsi o di impiccarsi che gli altri cristiani. Affonda, Vanga, affonda! Non c'è nobiltà a questo mondo di più antica data dei giardinieri, degli affossatori e dei becchini, la cui professione continua quella che faceva Adamo. Perché? Adamo era nobile. È stato lui il primo a portare armi. Ma se non ne aveva? Ma che dici? E come la interpreti tu la scrittura? Secondo la scrittura egli zappava. Poteva egli zappare senza l'arma delle braccia? Ti faccio un'altra domanda adesso. E se non mi rispondi, confessati. E dai, e tira avanti. Bene. Chi è che fabbrica? Più solido del muratore? Oppur del carpentiere? Oppur più del falegname? Chi fa forche? Perché fa qualche cosa che vive più di mille suoi inquilini. Azzeccata. Il tuo spirito mi piace. Le forche vanno bene, ma per chi? Per quelli che fanno male. E tu fai male a dire che una forca è più solida di una chiesa. La forca è cosa che va bene a te. Avanti, prova ancora. E chi è che costruisce più solido del muratore, oppur del carpentiere, oppur del falegname? Ecco, ecco, ce l'ho in punta di lingua, ecco che mi viene. Dimmi questo e poi basta. Ma che? E non mi viene. Beh, non lambicarti più il cervello. La prossima volta, se ti faranno la stessa domanda, rispondi il beccamorto. Le sue case durano fino al giorno del giudizio. Dolci fiori, alla tua dolcezza. Addio. Ho sperato di far di te la sposa del mio Amleto ed ho tanto sognato di cospargere di fiori il vostro talamo, non di posarli su questa fossa. Mettetevi in salvo. Sarà re, sollevano fino al cielo berretti, mani, voci. Ah,
giubilo sulla falsa pista. È nella direzione opposta che fugge la selvaggina. Sleali, cari, danesi! La regina beva la tua vittoria, Amleto. Amavo Ofelia. Tradimento. Nessuna medicina ci può più salvare. Il fioretto non smussato con la punta intinta di veleno. Il turpe stratagemma. Si è rivolto contro me e contro te stesso, Laerte. Mia madre è stata avvelenata. Non posso più. Il re. È stato il re! Maledetta danese, incestuoso assassino! Manda giù tutto il bicchiere, è qui la tua perla! Va dietro a mia madre. Addio, sventurata regina. E a voi, che guardate pallidi e tremanti ciò che è accaduto. O siete solo comparse o semplici spettatori di questo dramma. Se io avessi tempo, lo spietato sbirro della morte è assai rigoroso nel compiere il suo ufficio d'arrestarmi. Potrei dirvi, ma devo rinunziare. Se le cose resteranno così, come sono adesso ignorate, quale buon nome ferito resterà dopo di me? Se avete pietà, vi prego, astenetevi ancora un po' dalla felicità e seguitate a respirare dolorosamente in questo mondo crudele. Non fosse altro che per raccontare la mia storia. Il veleno invade con ferocia tutto il mio essere! Non credo che vivrò tanto da udire notizie, ma posso profetizzare che forte braccio sarà eletto re. A lui va il mio voto di moribondo. Informatelo di questo e... Il resto è silenzio.